Giacomoto lo ha fatto travestire da frate. Non c'è altro modo se dovete scansare rischi, gli ha detto. E Zosimo si è coperto di croci, drappi scuri, cappucci e nelle taverne non hanno avuto attenzioni che per lui il miglior pane, il miglior vino, il miglior letto. Di qua, padre, di qua. Anche dopo che è salito sulla nave, l'ammiraglio ha chiesto una benedizione speciale. Il viaggio in mare nasconde mille insidie, ha specificato più volte. Un vostro sguardo, padre, allontanerà la morte. E Zosimo ci ha preso gusto. Si è messo a sproloquiare di santi e madonne e ha pure accennato qualche frase in latino davanti all'ammiraglio, che stava in ginocchio e ripeteva: bontà vostra, padre, bontà vostra. Zosimo vorrebbe smettere, ma l'ammiraglio non molla. Una benedizione per mio fratello, una per mia madre Costanza, una per mia sorella Piccarda. E va avanti così. Inchini, segni della croce, promesse solenni. Si chiama Pilo de Andes e ha una mano sola. L'altra l'ha perduta in uno scontro con i pirati. Non appena l'ammiraglio torna dai suoi uomini, Zosimo si distrae a seguire i gabbiani che volano intorno alle vele, fissa la prua delle navi e cerca di capire da che direzione tirerà il vento, da levante o da mezzogiorno. Finalmente possiede notizie più precise del chierico, sa che conosce l'odore della morte e il profumo della gloria. Sa il luogo dove è nato e di che materia è composto il suo passato. Attella, figlia di un arabo giudeo, diventato amico di un frate che gli ha donato le pergamene. E per uno di quei misteriosi legami che i ricordi stabiliscono con altri ricordi, nelle orecchie di Zosimo torna la voce di Mosè, suo padre, quando narrava delle lunghe giornate in Oriente, dove i sani si cullavano negli odori delle zagare e si confondevano con le profezie. Giacomoto va e viene dalla stiva, ha una faccia spersa, i capelli arruffati, e Zosimo crede che stia continuando a recitare la parte del peccatore in cerca di penitenza, invece di aver malmesso. Indossa un corpetto di pellame. Consumato e si regge in piedi per scommessa. Ancora non sono partiti e già gli dà fastidio l'ondolio della nave. Non si capisce quando finirà questa attesa. Dice, pare impaziente di lasciare Tolone, passeggia avanti e indietro sul ponte e fa attenzione a dove poggia i piedi, si muove con cautela tra le funi. Da quando sono arrivati al porto, Zosimo ha come l'impressione che il meglio di quest'uomo, la sua forza, la sua anima da soldato, siano rimasti tra le nevi d'Alvernia. Sarà lungo il viaggio, chiede. Dipende dal vento. Risponde Giacomotto e disegna una curva con la mano. Se tira da quella parte somiglierà a un sonno da papavero e indica oriente, altrimenti faremo un sonno da vigilia. Pronuncia queste parole di fretta e guarda ovunque sospettoso. A poppa, a prua, scende in coperta, risale, si affaccia ai parapeti per spiare sulla banchina. Non è che ha conti in sospeso con l'ombra verticale, è da un po' che Zosimo se lo chiede. Ancora non ha capito il motivo che ha spinto Giacomotto a lasciare il Castigliano e mettersi in nave con lui, ma è sicuro che la risposta si trova nello scrigno di legno. Giacomotto lo tiene sempre con sé. Quando sa di non essere osservato, lo accarezza, bisbiglia parole, si dispera. Allunga la mano per toccarlo. O è matto
o all'anima in pena. Zosimo muore dalla curiosità di sapere cosa ci sia dentro, ma Giacomoto non fa avvicinare nessuno. E poi si è alzato il vento, le vele si gonfiano, i marinai gridano, afferrano corde e tirano, sgomitano. Sono impegnati a eseguire gli ordini dell'ammiraglio. Da un momento all'altro sarà levata l'ancora e la nave si staccherà dal molo. Zosimo non sa più da che parte voltarsi. Sente l'urlo dei gabbiani, l'aria che si infila nei vestiti. È la prima volta che viaggia in mare e vorrebbe somigliare a quei navigatori di cui sono pieni i libri, usciti dai corchi di Van Gran. Solitario e coraggioso, una sfida contro il mondo ignoto. Dopo che hanno preso il largo, Giacomoto viene a dirgli che può togliersi il saio di dosso. Il castigliano non vi troverà più. Poi si ferma un momento, tentena prima di parlare. Cosa state inseguendo in questa ventosa primavera? Zosimo indugia a rispondere, non sa se stare al gioco o dirgli la verità. Ci pensa, basta bugie in questo viaggio. Un chierico che possiede un libro di fantasia da mandare subito alle stampe, risponde. Siete scritturale, torchiatore, al servizio di Messere Erasmo Van Gran. Giacomoto è come se avesse avuto un'apparizione. Sta lì fermo davanti a lui con gli occhi accecati dai ricordi. Ho conosciuto un ragazzo che cercava stamperie, dice, e comincia a raccontare la storia dall'inizio. Era autunno inoltrato quando Ismaele Machelecco, il chierico pettirosso, navigò verso la Provenza in mezzo ai soldati che stavano dritti come pali intorno al corpo di Monpensiero. E con le torce in mano, le due navi che li riportavano in patria non avevano incontrato vento favorevole e si erano dovuti accontentare di brevi traversate lungo le spiagge del Tirreno. Come se avanzassero a saltelli, da Castellammare a Napoli, da Napoli a Gaeta, da Gaeta a Livorno, da Livorno a Massa, da Massa alla Spezia, dalla Spezia a Genova, da Genova a Imperia, da Imperia a Tolone fino a Montpellier. Un mese d'inferno, con il mare ingrossato dalle correnti e i fanti che vomitavano ai parapeti. Ismaele passava i giorni a prendersi l'aria in faccia. Pensava al destino del viceré e di Chiara sua moglie. Flair de nostalgia, come la invocava nelle notti di delirio. Si rasserenò appena i piedi toccarono la terraferma. Nella desolata regione di Aigues Mortes, fra l'odore marcio degli acquitrini e i fenicotteri, che non aveva mai visto prima d'allora, quando la colonna di soldati si avvia verso lungo le pietre bagnate dal rodano. Pioveva di rotto e le torce furono spente. Ismaele non possedeva che la tunica di stoffa bianca a righe azzurre e una volta raggiunti gli altopiani d'Alvernia soffrì un gran freddo, maledicendo non si sa quante volte i sandali di legno troppo leggeri, la mancanza di un mantello che nella fretta della partenza, nel gran calore estivo, aveva dimenticato